Verranno installate nei prossimi giorni in 4 zone diverse del Lido di Venezia le 4 centraline per il rilevamento dell'inquinamento da polveri sottili che i cittadini hanno acquistato a loro spese dopo una raccolta fondi per controllare il livello di inquinamento nell'aria da polveri sottili. L'iniziativa è partita dal comitato ambientalista Altro Lido ed ha ricevuto il consenso e l'apprezzamento degli abitanti, a conferma di come anche in centro storico e nelle isole della laguna il livello di inquinamento è un tema caldo e molto sentito. E visto che l'isola non rientra nella campagna di monitoraggio dell'ARPAV regionale del Veneto, nonostante sulle strade in appena 12 chilometri circolino ben 8.000 auto, l'isola si è organizzata in modo fai da te per una raccolta dati. Sono stati acquistati dalla Cina 4 apparecchi di rilevamento con un costo abbastanza contenuto di circa 200 euro l'uno e i fondi raccolti hanno permesso anche di acquistare una centralina in più rispetto alle 3 inizialmente previste. Tutto il Lido di Venezia sarà così da domani sotto esame. Le centraline saranno posizionate da nord a sud, a San Nicolò, nell'area centrale del Lido, Malamocco e Alberoni. Basterà collegare lo strumento a un PC portatile in tempo reale, giorno per giorno, potranno essere scaricati tutti i dati che potranno essere messi a confronto tra loro. Si attendono ora i primi dati per poterli paragonare con gli altri rilievi in centro storico e in terraferma.